wow e com'è bello questo vino scende troppo bello come si chiama don carmelo bello bello veramente non piace troppo a stare perché quando bevi questo vino ti dimentichi tutto facciamoci un brindisette a farci chi ci vuole ma è bello è buono è bello mi piace perché quando si beve soprattutto in compagnia se sta troppo bello a farci pure la sigaretta è stato buono e prima è fumato l'ho bevanato solito buono è buono è buono questo vino buono buono è bello perché quando bevi ti scordi tutto cosa tutte le manzini ti passano per qua è bello prima è buono questo dal salento buono che è la tappicciata va e la tappicciata e la mani canubri è riuscita la capa e la cese la trucca tu però l'abbiamo quasi finita dobbiamo ordinare un altro po perché altrimenti non ce la facciamo più sto d'accordo con te è buono è troppo buono è ben girata un panino ti aiuto a scordi i pensieri soltanto soltanto bevi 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 rosario rosa si buongiorno ci porti altro va bene grazie andiamo tutti pesanti a loro quasi bravo ci sei emozionato noi beviamo scusate ma non mi avevo visto scusate non ti preoccupi non ti preoccupi ma oggi ci non abbiamo un bocco con l'apero dentro è ancora più buono è ancora più saporito assaggio mi ha giraggiato un po' la casa gira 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 quanta roba che si vuole quanta roba mi ha giraggiato un po' la casa questa non la aprite che la voglio portare a casa e voglio bene buono è troppo buono buono sono andato a comprare il pane ma bene dì a mamma che adesso torno ma metto a prendere il pane e torno ok brindiamo all'alta velocità o pericolo è finita la miscela aspetto mo hai già visto un po' di misceli sta qua un pari e un pari e un pari e 3 bim bim e venga rendiamo alla sesta marcia alla sesta marcia alla settima e all'ottava ciao Fernando all'ottava alla prossima volta papi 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 la prossima volta ora papi tu io ora provo ciao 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 ciao